Il mattino dagli occhi grigi sorride alla notte accigliata tingendo con strisce di luce le nubi che si aprono là ad oriente L'oscurità rubizza come un ubriaco si allontana a fatica dal sentiero del giorno percorso dalle ruote del carro di Titano Oh Romeo, Romeo, perché sei tu Romeo? Rinneca tuo padre, rianneca tuo zio Rifiuta il tuo nome o se non puoi almeno giura che sei mio e smetteremo io di essere una catapulta Raga, so pieni di tempi che Romeo mi faceva il balcone e gli dicevo Zio, come sei arrivato fino a qui? E perché? I muri del giardino sono alti e difficili da scalare e questo posto col nome che porti significa morti se mai ti troverebbero e lui mi diceva Giulietta, ho scavalcato zia Ma quale zia, cretino? Tu mi devi dire tutta la poesia Mi devi dire sulle ali leggere dell'amore ho superato queste mura Non ci sono limiti di pietra che possano impedire il passo dell'amore e ciò che l'amore può fare l'amore osa tentare Ecco perché i tuoi parenti non mi possono fermare e comunque c'era il citofono Raga, so pieni di tempi che Romeo mi faceva il balcone e gli dicevo Oh Romeo, baciami, baciami dove non sono mai stata baciata a Pinerolo e già si capiva che eri veramente un coglione Romeo So pieni di tempi che io e Romeo ci capivamo con gli occhi e lui mi guardava e diceva Oh ma essa parla pur senza dire parola E come mai è possibile? Sono i suoi occhi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti